Cosa? 12 follower servono 12 follower? Cosa? Lo sta picchiando Ha picchiato, Dunkel sta aggredendo Un ragazzo, ci ha tirato tre schiaffi Dov'è Dunkel? Dov'è Dunkel? Dov'è Dunkel? Siamo alla follia E questi ragazzi Dov'è Dunkel? I dolori Facciamo un respiro Sì, mi devo calmare un attimo Scusate No, comunque diciamo che stavolta non è stato impunito Quello è sicuro Era qualche minuto che il content maranza Mancava Siamo alla follia No, perché non mi devono toccare Cioè non mi devono toccare Certo che sono veramente una manica di rincoglioniti Finalmente ho visto G-O-D-Z-I-L-D-A-N-K-O-L All'attacco Ma no, perché so che l'ho visto Cioè potevo lasciarla live un attimo Ma sì, è venuto Ma non piano comunque Dai ragazzi Scusate Eh no, sto giro no Cioè si sono anche lamentati che mi sono incazzato Si sono anche lamentati Ho detto Eh, però stai calmo Ma quello mi sembrano neanche i piccoli Nel senso Siamo alla follia Scusa amore mio Eh, scusa il cazzo Scusa Occhio a dire che sono due vecchietti Perché arriva Ruggero che vi ribalta Sì, ti spezza Ruggero Ma con lo sguardo Quando era dall'altra parte della strada Mamma mia ragazzi No, io non prendo a sberle nessuno Gli ho fatto capire che non si deve permettere Gli ho fatto capire Brava Gaia che hai mutato al momento giusto Hai mutato? Sì, sì, ho mutato Un certo punto L'ho trovato io Così con lo scialanzo L'ho più guardato Ok, adesso Ma no, perché io posso sopportare tutto Però non mi devono mettere le mani in faccia E comunque la violenza Ma no, ma in generale Ma chiunque Ma no, ma le altre cose le reggo molto di più Però no, la violenza proprio no La violenza non deve esistere Neanche per scherzo Ma secondo me Ma è assurdo il fatto che comunque sono grandi Cioè se la puoi far capire una cosa Ma neanche mia sorella si permette di camminare a sberla Che ha cinque anni Cioè così è Ma no, sono le parole di Gischiardo D'angolo, non ti devi fare Mettere le mani in gollo Non devi Me l'ha detto E mano addosso Non le devi permettere D'angolo Salve signorina Come va, ingannata oggi No, leopardata sei Lo sai che io mi sono noto mica Quella che tipo era ubriaca E ha detto di sposarti Ma non è quello che è venuto là D'ha fatto tipo così No, ma gli ha fatto me un spam No, no, ma poi è scappato Ma è bello che è scappato Lui era già lì come dire Ha ha ha, poi hai visto E poi mi ha visto a me Che mi sono proprio avventato Mi sono E mi ha accassato però ogni tanto Di anche reagire per far capire No, certo Reazione nel limite però Sì, no, no Vediamo la clip Vediamo Vado Alexa riproduci jumpy dal bello tartarughe ninja alla riscossa Ah, mica, si è sentito che l'ho buttato sulla versione Alexa, stop Che cazzo t'ha detto niente Si è sentito che l'ho sbattuto alla seconda di là Ma poi mi sono sbattuto rispetto a me Mi cazzo t'ha detto niente Mi cazzo t'ha detto niente Mi cazzo t'ha detto niente E va bene ma che cosa dovevo fare? La bomba Va bene ma l'ho solo appoggiato alla Diciamo alla parete Alla serranda L'ho solo appoggiato alla parete Non è che ho fatto niente di che Ma poi era l'amico che fa sangue E io a un certo punto ho spento perché diceva stranzate Ah sì, è fatto bene No, l'ho solo accompagnato al Diciamo alla porta Diciamo Tutto qua Non ho picchiato nessuno Non ho picchiato Allora, guarda cosa è successo della clip Di quello che mi ha fatto incazzare Cosa? C'è Cioè, è stata una bella botta, capito? Non ne ho visto Ah, scusa Ma qua Porca Ma questo picchiere Sì, questo devi guardare Così a gratis Lo sta picchiando Hai fatto benissimo Eh no, ma perché mi ha dato una bella sleppa Ma non conta qualcuno che quasi si approccia qua così con te Ma poi scappa Ma poi scappa Eh no, mi hai fatto benissimo È giusto Dai Ma lo schiaffo non ha fatto Ma poi, visto così, visto molto meno lento Ma io l'ho visto alzarsi, prendere e volare Cioè, proprio così Eh no, ma fate incazzare No, no, ma infatti poi quando esci comunque cambia tutto